Esco, vado nel tempo, muoio nell'incertezza della solitudine. Resto, resti di niente, vuoto cosmico, vuoto canonico, la materia c'è, non c'è. Ma cazzo me la fotta a me! Prendo il treno, scendo, salgo, prendo il treno. Il déjà vu dell'essere, la matematica dell'opinione. Uno 0-0 invertebrato esce dall'acqua, cammina, si riproduce e fotte, fotte la terra. Non demorde, morde, avanza, si riproduce e danza. Danza con la morte a dadi con la ciorta. S'arrabbatte a quatta nelle viscere della serra, progetta la guerra. Terra, ho toccato il fondo. La gravità e il sole faranno il resto. Compro il giornale? Carta stampata, lettere morte. Leggo per convincermi che il mondo esiste. Ascolto e vedo i notiziari. L'apocalisse c'è. Non c'è. E cazzo me ne fotta a me! Ah, se esco solo, posso salire sul carro luminoso e spostarmi nel tempo. Lo spazio può essere una consuetudine che mi impegna dal sofà al cesso, oppure una risorsa per avvicinarmi all'essenza. Mentre faccio zapping mi stiracchio, poi mi alzo e vado al trucco. Devo rimettere a posto l'aspetto, l'assetto del clown che scalpita in me. Devo scendere, a già scendere. Esco stavolta, vado al Megastore con le guance paffute. Ho il naso rosso di gommapiuma che protegge il mio aspetto. Quanti carrelli! Faccio lo slalom e poi pago il dazio. Ho preso formaggio floscio, una zucchina di plastica e una ricottina aromatizzata al petrolio. Presto sarò di nuovo nella scatola di cemento a trasformare la chimica industriale. Ah, amo la vita! Un mio antenato parlò di dadi, sorte, morroidi e ragati, un mix cerebrale per combattere la morte. La meccanica della sopravvivenza. Sono stato pesce, lo so. Poi sono stato tutto e quindi niente. Ora dimentico facilmente la mia storia, il mio passato. Vivo? Vivo il presente? E progetto, mi arrabatto, batto il piede sulla tavola di legno, tengo vivo il bebè. Che cazzo me ne fotta a me?